La liberazione dell'IMC ha portato il caos nelle terre straniere e la rinascita di un videogioco sanguinolento. Alcune leggende combattono per i tesori, altre per avere risposte. Ma saremo tutti forgiati nel glorioso pozzo... Mirage, zitto. Pat, è libero. Questa è la mia parte preferita. Eccitante. Jackpot, non vi dispiace se... Spostati. Ma ragazzi, sono una leggenda a fare questo. Le vere leggende non si accitano per così poco. La morte è inevitabile. Ti sta chiamando. Di alla morte che la saluto. Ecco come si risolvono le cose. Questo è mio. Tuo! Se non fosse stato per me, staresti ancora straiata al lavoro. E' la tua arma ad essere difettosa? Oppure tu? Ora mi vedi? Ora no! Scusami, ti ho confusa per caso. Figlio di... Non era la tua specialità essere suddolo. Credo che avendo dieci ki, il loot spetti a me. Quello è un numero a caso. Game over. Grazie di aver giocato. Batti il 5? Giusto. Credo che siamo tutti arrivati a capire che... Saranno dove siete. Granati. Boom! Cold Ice Water vince di nuovo. La loro morte gli rende comunque onore. Poveri bastardi. Controllate il loot che hanno lasciato. Eh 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 eh. This is one legend to me, yo! Bell Ice Water vince di nuovo. Bell Ice Water vince di nuovo. . Beh, beh.